.it. Un quarantenne veneziano è ricoverato in gravi condizioni all'ospedale All'Angelo di Mestre per le complicanze insorte a causa dell'influenza. Il picco influenzale si raggiungerà alla fine del mese, da qui l'invito dell'ULSS 3 Serenissima a vaccinarsi contro l'influenza. La Regione ha incaricato l'avvocato Fabio Pinelli del Foro di Padova per la costituzione di parte civile dell'ente nel maxi processo contro il clan dei Casalesi di Eraclea. Il video scioccante del tunisino denunciato dalla polizia per aver aggredito un uomo in un locale a Campo San Bartolomeo e per poi aver rotto con uno sgabello la vetrina dello stesso ristorante. Rinviato a giudizio Felice Maniero, l'ex boss del Brenta, in carcere da ottobre scorso con l'accusa di maltrattamenti fisici e psichici sulla compagna. Presentato il Carnevale 2020 all'insegna di gioco Amore e Follia, serata speciale per San Valentino. I turisti non dovranno temere l'acqua alta. Ampliati gli orali delle biblioteche per permettere a studenti e non un maggiore utilizzo nell'ambito del progetto comunale di riqualificazione. Buonasera, ben ritrovati dalla redazione di Venezia. Dunque l'influenza in primo piano, un quarantenne veneziano si trova in gravi condizioni all'ospedale All'Angelo di Mestre per le complicanze di un'influenza. Prima quella che sembrava una banale influenza di stagione, poi però con il passare dei giorni le condizioni di salute di un quarantenne veneziano si sono aggravate. Quando lo scorso 2 gennaio si è presentato al pronto soccorso, l'uomo accusava gravi difficoltà respiratorie. Ora si trova ricoverato in rianimazione all'Angelo. La situazione del paziente sono situazioni gravi ed è sottoposto appunto ad una macchina per ossigenare il sangue. I medici riferiscono che il paziente non avrebbe presentato particolari patologie pregresse tali da spiegare questa complicanza dell'influenza. L'influenza ha questa caratteristica, può dare una sintomatologia grave anche in persone giovani e apparentemente senza altre patologie. E quando colpisce con queste modalità va a colpire proprio la parte più terminale dell'apparato respiratorio, gli alveoli, impedisce una buona respirazione e quindi senza l'ausilio di macchine come l'ECMO, cioè che ossigenano artificialmente il sangue, è una situazione incompatibile con una esistenza, quindi una situazione che può essere molto grave. Come avete sentito, le complicanze dell'influenza possono essere gravi e colpire anche soggetti giovani senza particolari patologie. Da qui l'invito dell'ULSS 3 Serenissima a vaccinarsi contro l'influenza. C'è ancora tempo per potersi vaccinare. Il vaccino è disponibile presso i nostri uffici o comunque andando dal proprio medico di medicina generale si possono avere le informazioni per effettuare la vaccinazione. Il picco dell'influenza, secondo le previsioni, si dovrebbe raggiungere verso fine gennaio e primi giorni di febbraio. Al momento in Veneto si sono registrati 90.900 casi. Nell'ultima settimana l'incidenza è stata di 2,75 episodi per 1.000 utenti, numero lievemente inferiore nell'area dell'USL 3, anche se devono far riflettere i dati relativi agli accessi al pronto soccorso dell'azienda sanitaria per patologie correlate all'influenza. Nel bimestre novembre e dicembre risultano in aumento del 41% rispetto a settembre-ottobre. Numeri comunque ancora bassi rispetto a quelli che si registreranno al momento del picco epidemico. Chi fino a questo momento non ha provveduto a vaccinarsi ha dunque ancora qualche giorno a disposizione. L'appello dell'USL 3 Serenissima va proprio in questa direzione. L'influenza non è una patologia banale. L'influenza è una patologia che può dare delle complicanze molto gravi e soprattutto nei soggetti a rischio, nelle categorie a rischio, è assolutamente importante che venga fatta questa vaccinazione. E tra la popolazione dell'USL 3 la sensibilizzazione verso il tema del vaccino anti-influenzale è cresciuta negli anni, come attestano i dati. Il trend sia in fatto di vaccini somministrati sia di copertura è in crescita. Lo scorso anno il 58,1% degli over 65 si è sottoposto alla vaccinazione. L'obiettivo di quest'anno è raggiungere e oltrepassare il 60%, quindi un obiettivo che ci siamo posti e che stiamo vedendo in grado di poter essere raggiunto.
Soglia che sembra molto vicina se si tiene conto che ad oggi sono state 95.000 le vaccinazioni al momento registrate, di queste 78.000 riguardano gli ultra 65 anni, pari al 51%. L'ULSS 3 ha ordinato 118.000 dosi, di queste poco più di 100.000 sono state consegnate ai dottori di medicina generale che hanno praticamente già esaurito le fiale a disposizione. Con il coinvolgimento delle associazioni, dei medici di base e della popolazione si cerca di alzare sempre più la soglia, con l'obiettivo di sensibilizzare maggiormente anche il personale sanitario, visto che solo il 20% ad oggi si sottopone al vaccino anti-influenzale. La Regione del Veneto, a garanzia e tutela della legalità nel proprio territorio e nell'impegno al contrasto a fenomeni di criminalità organizzata, ha incaricato l'avvocato Fabio Pinelli del Foro di Padova per la costituzione di parte civile dell'ente nel maxiprocesso contro il clan dei Casalesi di Eraclea. L'avvocato Pinelli parteciperà in rappresentanza e difesa della Regione all'udienza fissata per giovedì 16 gennaio prossimo avanti al GUP, formalizzando per la fase dibattimentale la costituzione di parte civile nel giudizio penale. Ieri sera vi avevamo dato notizia di un tunisino denunciato dalla polizia per aver aggredito un uomo in un locale a Campo San Bartolomeo e per aver poi rotto con uno sgabello la vetrina dello stesso ristorante. E ora di quella sera di paura spunta un video scioccante, vediamo. Smettila, mollalo, levati, vai via. Eccole le immagini pubblicate sulla pagina Facebook Venice My Way della notte di paura vissuta dai gestori e dagli avventori di un locale nella zona di Campo San Bartolomeo a Venezia mercoledì sera. Sono circa le 23 quando un 29enne di origini tunisine entra nel ristorante, parla con i presenti che cercano di tranquillizzarlo, lo invitano ad uscire. Vai a casa. Tranquillo, domani vedi te, dopo domani, dopo 3 giorni. Lui sembra calmarsi, poi all'improvviso l'aggressione ad un ragazzo. Il 29enne viene bloccato dai presenti che riescono a farlo uscire e poi sbarrano la porta d'ingresso sperando che si allontani. Ma lui, anziché andarsene, impugna uno sgabello e lo lancia contro le vetrate del locale. In un secondo video, sempre pubblicato su Facebook, si vede il tunisino che continua nella sua azione fuori dal ristorante, mentre all'interno si sente la voce terrorizzata di una ragazza che chiede l'intervento delle forze dell'ordine. Ragazzi, ragazzi, potete venire? Subito! No, subito! No, arrivate, in fretta, per favore! Sono attimi di terrore, il 29enne poi si allontana verso San Marco, è qui che la polizia lo intercetta e lo blocca, ma l'uomo reagisce anche al controllo degli agenti, viene così portato in questura e denunciato per resistenza e minaccia a pubblico ufficiale e danneggiamento. Il GIP del Tribunale di Brescia, Alessandra Sabatucci, ha rinviato a giudizio Felice Maniero, l'ex boss del Brenta, in carcere da ottobre scorso con l'accusa di maltrattamenti fisici e psicologici sulla compagna legale di Maniero che non era presente in aula. Ha scelto il dibattimento che inizierà il prossimo 14 febbraio. Dal giorno dell'arresto ad oggi, per 4 volte 2 il GIP ed altrettante il riesame, è stata negata la scarcerazione a Maniero, che abitava da tempo a Brescia con una nuova identità. Bilancio dell'attività 2019 della Polizia Stradale di Venezia: in aumento del 20%, le sanzioni elevate, la maggior parte legata alla velocità, 420 invece gli incidenti rilevati in autostrada, di questi 8 mortali. E ancora 13 le persone arrestate, 51 quelle denunciate. In ambito autostradale sono stati denunciati 75 furti a bordo di auto, in netta diminuzione rispetto al 2018. Diverse le operazioni che hanno permesso di individuare i responsabili di reati di diverso tipo. Da ricordare in aprile l'operazione Calstorta, che ha permesso di identificare gli autori del furto di 6 kg di oro sottratti a dei rappresentanti ORAF in un'area di servizio. A maggio gli agenti sono riusciti a bloccare un'automobile con a bordo un uomo in fuga dopo l'omicidio della moglie mentre viaggiava con lui i figli minori. Ed ora parliamo invece del Carnevale, dalla luna all'amore e la follia, e questo insieme al gioco il tema del Carnevale di Venezia 2020.
L'amore a Venezia non viene vissuto soltanto dal punto di vista sensuale, ma viene vissuto proprio come un coinvolgimento totale della mente e del corpo, quindi la giocosità, la follia, ma la grande intensità dell'amore che come si può vivere solo in questa magica città, che è la città dell'amore. Eccolo il tema del Carnevale 2020 che inizierà l'8 febbraio. Il gioco, l'amore e la follia. 3 temi diversi, ma che uniti possono dare un esito scoppiettante, proprio come sarà questo Carnevale, che vede un nuovo direttore artistico, figura in realtà già operativa da tempo a Venezia, Massimo Checchetto. Il tema è un suggerimento per tutti quelli che vorranno venire a trovarci a Venezia e divertirsi con noi. Ovviamente il gioco con le sue regole, l'amore e la follia che seguono a ruota. L'amore e la follia sono 2 cose che spesso vanno a braccetto. Chi non ha fatto una follia per amore, penso tutti, però poi c'è il gioco detta le regole e quindi siamo pronti a giocare tutti insieme. Direi con questa edizione più che con altre è riuscito nell'operazione non facile di uscire da decennale immagine un po' troppo legata al Settecento che ha caratterizzato i primi carnevali fino anche a una decina d'anni fa in modo caratteristico. Poi c'è stata questa evoluzione un po' coraggiosa e questo cambiamento che quest'anno trova questa nuova declinazione, direi affascinante. Non mancheranno le novità, anche se sono state svelate solo in parte. La prima è proprio in onore dell'amore. Ci sarà un giorno in più, il 14 febbraio, giorno di San Valentino. Poi degli ingressi nuovi di artisti particolari molto interessanti che si vedranno soprattutto a Rio di Canareggio. I palchi sono dei palchi progettati anche da un punto di vista altamente tecnologico, quindi poi questo lo vedremo più avanti. E poi abbiamo un fiore all'occhiello, secondo me, che è il Carnevale culturale, dove ci sono delle proposte molto interessanti che spero vengano seguite, perché è un punto di vista molto curioso sul Carnevale di Venezia. Un carnevale che si preannuncia entusiasmante e che non dovrà essere penalizzato dalla paura che torni un'acqua alta come quella di novembre. L'acqua alta eccezionale del 12 novembre scorso ha creato non pochi problemi al settore turistico, che ha visto un calo sostanziale delle prenotazioni e molte disdette. Per il Carnevale 2020 c'erano già state prenotazioni, ma ora sembrano essersi fermate. Per questo il Comune si è attivato. Stiamo provvedendo anche dal punto di vista di pillole video per far capire che gli 80 centimetri a Piazza San Marco significano che non c'è acqua alta in piazza, e i 110 significano che ce ne sono 30 a San Marco ma 0 a Rialto, e la stazione sta in asciutto. Oltre chiaramente va sotto un po' Rialto, un po' di più San Marco, e la stazione resta ancora asciutta. Bisogna anche far capire che la città, anche in condizioni di acqua alta, non eccezionale come quella 1,87, è assolutamente frequentabile attraverso passerelle e attraverso anche il servizio pubblico, il trasporto pubblico. Adesso è arrivato il momento comunque di dimostrare che stiamo normalmente continuando quella che è una straordinaria storia diversa dal resto del mondo, e lo facciamo proprio esplodendo con il nostro carnevale. Se ci siamo è nostro e guai chi ce lo tocca. Ne è un esempio la festa di apertura praticamente del carnevale, cioè quella che viene chiamata festa veneziana, ma che in realtà dal mondo intero è chiamata la festa della Pantegana. La Pantegana, la regina del carnevale veneziano, con i veneziani che si aggregano e i veneziani nel mondo che si aggregano dove? In quel luogo che gli è sicuramente fedele, che è l'acqua. Quindi acqua alta va bene, ma facciamo vedere che l'acqua ci ha sempre difeso. E a difendere la città non ci sarà solo l'acqua, ma anche la grande macchina della sicurezza. Di fondamentale importanza per noi la gestione della safety and security, per cui anche Vela ha preso un premio, quindi siamo sicuramente fra i primi in Italia, se non fra i primi al mondo, facendo i debiti scongiuri nel gestire gli eventi. È chiaro che c'è un'interfaccia di tutte le forze dell'ordine con la polizia locale, con tutti con Vela, con tutti coloro che sono interessati nella gestione degli eventi. Quello si farà e si farà come sempre.
Sono in arrivo ai comuni veneti le risorse statali per nidi e scuole materne paritarie in base all'intesa Stato-Regioni sul piano di azione pluriennale per il sistema integrato di educazione per i bimbi da 0 a 6 anni, in accordo con FISM e ANCI, d'intesa dal via libera al trasferimento ai comuni dei 18,9 milioni di fondi statali per sostenere la gestione dei 793 nidi e delle 1109 scuole materne presenti nel territorio regionale e frequentati da oltre 100.000 bambini, 76.000 nelle scuole d'infanzia e 24.000 nei nidi. Da parte sua la Regione Veneto ha già anticipato il cofinanziamento regionale 2019 per 34 milioni equamente ripartiti tra nidi e scuole per l'infanzia. Il Veneto è l'unica regione in Italia, sottolinea l'assessore alla sanità e il sociale Emanuela Lanzerin, dove 4 bambini su 10 in età tra 0 e 6 anni frequentano un nido o una materna paritaria. Al tempo stesso è l'unica regione che finanzia con risorse proprie le spese di gestione di queste scuole con più del doppio di quanto paghi lo Stato. Ed ora ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità. Rieccoci nuovamente in studio con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Ampliati gli orari delle biblioteche per permettere a studenti e non un maggiore utilizzo nell'ambito dell'ampio progetto comunale di riqualificazione. Dopo quanto è stato fatto negli ultimi 3 anni per avere migliori e nuove biblioteche a Venezia e Mestre, il lavoro dell'amministrazione volto a migliorare il servizio per la cittadinanza continua. Ampliamo anche gli orari da qui ai prossimi anni delle biblioteche del Lido, la Ugo Pratt del Lido, che aprirà finalmente anche il sabato, quindi mattina e pomeriggio, di Marghera, che era chiusa sabato pomeriggio e lunedì mattina, invece saranno aperte ai sabato pomeriggio e lunedì mattina nei prossimi mesi e nei prossimi anni, e estendiamo gli orari anche in Bettini Junior, che è la biblioteca che si occupa di bambini in centro storico a Venezia. È una scelta forte fatta dall'amministrazione di lavorare per rendere sempre più aperti e sempre più fruibili questi meravigliosi luoghi che abbiamo restaurato e che abbiamo messo a disposizione della città. Non è però l'unica novità. Procede il cantiere per ampliare e raddoppiare la VEZ di Mestre, e quindi nel corso del 2020 e 2021 il cantiere sarà operativo, e per poi consegnare alla città a fine 2021 una VEZ raddoppiata con spazi molto più ampi affinché possa ospitare tutti i ragazzi che vogliono andare a studiare presso di loro. Ancora freddo per i prossimi giorni, con nebbia nel Basso Veneto, ma sentiamo il nostro esperto Giancarlo Ianicelli. Situazione ancora all'insegna dell'anticiclone atlantico che proprio insistentemente ci interessa e favorisce il ristagno delle masse d'aria naturalmente sulla pianura. Qualcosa scorre a nord delle Alpi, qualche sistema perturbato che se non ci interessa direttamente, comunque soprattutto nel Trevigiano, per ora mantiene lontano il fenomeno della grossa nebbia e soprattutto attenua, anche se la situazione è critica, il problema dell'inquinamento. Comunque con questa situazione fine settimana all'insegna del cielo sereno, inizialmente per domani un po' di velatura del cielo, ma poi ci saranno i rasserenamenti come per domenica. Ma questo tipo di tempo ci accompagnerà anche per gran parte della prossima settimana, fermo restando poi la formazione di nebbie insistenti durante la settimana, naturalmente nelle primissime ore del mattino e durante la notte. A fine prossima settimana, ma questo confermeremo, ci dovrebbe essere un primo cambiamento più evidente. Ecco, masse d'aria si mettono in movimento e questo sarà salutare un po' per tutta la situazione. Venti molto deboli, temperature sotto zero, qualche gelata notturna, ma non diciamo da -1 a -2 gradi, valori massimi dagli 8 ai 6 gradi. Alto Adriatico quasi calmo. È tutto. Ed ora vediamo invece insieme le immagini del presepe realizzato dal titolare della pulitura ai Tre Ponti di Venezia.
Prima di chiudere vi ricordo questa sera 20:10 ospiti in studio, Erika Baldini, Movimento 5 Stelle, e Luigi Susin, Fratelli d'Italia. E siamo arrivati al termine, vi lascio quindi alle previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito e buona serata. Bentrovati al meteo. Non cambia il tempo, anche nella giornata di sabato 11 gennaio l'alta pressione sarà dominante. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto, sulle zone montane avremo tempo ben soleggiato, il cielo sarà sereno o poco nuvoloso anche in pianura, ma qui con qualche foschia o nebbia al mattino, specie sui settori centro-meridionali, a tratti anche lungo la costa, localmente persistente. Vediamo anche le temperature minime fino a meno 5 gradi, valori massimi tra i 7 e gli 11 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà bel tempo, sarà soleggiato con cielo poco nuvoloso, salvo per qualche addensamento sulle coste, ma del tutto innocuo. Temperature minime fino a 7 gradi, massime tra 12 e 13 gradi. Poche novità sul Trentino Alto Adige, anche qui sarà il sole a prevalere, vedete, su tutti i settori con cielo poco nuvoloso. Temperature minime sotto zero, massime sui 9 gradi. Dal meteo è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.